Lui è un figlio di sua dadanana Vanno a passare alla piano e con chiama me Settino dei formici Non so se ne sente mai E' un figlio di farlo E tu non so se ne mentei E' un figlio di farlo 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 Faccio la farlo Perchè la terra Se sono sette Così? Perché? Ma che dire? Perché no? Inghilessi? Adesso? Buongiorno, buongiorno! Ma la sopa! Brutto, buongiorno! Buongiorno, buongiorno! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.